Il Bitonto, ancora ostinatamente capolista nel girone H di Serie D, è un alchemico mix di campioni di gran vaglia ed un gruppo saldo come il marmo. La sfida col Fasano, che rischiava di complicarsi, l'ha spaccata l'enfant du pays Cosimo Patierno detto Chicco, con la folgore della sua classe cristallina di puntiero moderno. Ma con lui hanno brillato anche l'eroico Piarulli, che ha giocato stoico con una benda in testa per un infortunio in incipit di sfida, proprio come facevano i predatori antichi, il frangifrutti Marsigli e il consueto muro invalicabile Lomastro. Dunque, un inconveniente mette fuori causa Gargiulo e così mister Taurino inserisce l'ex giallorosso Gianfreda nella stretta cintura difensiva, Biasone mezzala ad inventare e Turitto scatenato quinto di centrocampo. La compagine fasanese è, come sempre, arcigna e pur manovriera, ben messa in campo dalla terza, con ganci sulle piste dell'otto nero-verde per un duello tutto argentino. Prinari, Peperino ad illuminare Diaz e Cavaliere davanti. I padroni di casa partono a sprombattuto, forse anche per cancellare subito l'amaro pareggio col Gladiator. Primo giro di lancette, destro perentorio di Patierno, Suma si tuffa e respinge in angolo. Sul cross dalla bandierina, girata di testa di Colella, alta. Minuto 8, botta di controbalzo dal limite di Lattanzio e blocca sereno l'estremo ospite. 5 minuti e punizione liftata ormai proverbiale di Marsili, lunga un brivido per gli ospiti e nulla più. Al 18esimo, dialogo mirabile e colto fra Biasone e Terrevoli. Penalti in movimento per la punta andriese, Cuoio incredibilmente fuori. A 10 dall'intervallo, collo pieno di Prinari, sul fondo. A 42esimo, Gonzales abbatte Patierno in area. Per il signor Borriello di Arezzo, il tackle scomposto non è meritevole di sanzione. Un minuto dopo, il prodigioso colpo di reni di Suma impedisce al capocannoniere di segnare con una robusta incornata. Rientrano dagli spogliatoi i protagonisti della contesa e si riparte col medesimo copione. Minuto 4, corner di Marsiglia e incocciata di Patierno, traversa pieno. A rompere il sortilegio ci pensa allora il bomber bitontino Doc, al settimo. Lancio lungimirante di Lomasto, che sbroglia una mischia al limite. Patierno stoppa, buggera il marcatore, dribbla Suma e deposita nel sacco. Ed è festa sugli spalti del Città degli Ulivi. Passano 4 minuti e si replica. Terrevoli imbecca Chicco in area, terrorizzato Panebianco lo atterra subito. Dagli 11 metri, esecuzione esemplare del leone numero 9, ed è raddoppio. Di lì in poi il Fasano proverà a risalire la troppo ripida china e il Bitonto controllerà, non disdegnando pericolose puntate in controgioco. Minuto 20, Terrevoli scarica per Turitto che calcia distinto sopra il Lemmi. Al 27esimo, ripartenza vertiginosa bitontina. L'esterno basso di destra offre un pallone succulento che Lattanzio spreca. Sarà ancora l'Andriese, 7 minuti dopo, a farsi impattare la conclusione da un'uscita avventurosa ed efficace di Suma. Finisce così, col tripudio dei tifosi neroverdi e i loro beniamini in campo abbracciati e saltellanti felici all'unisono.